Aria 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 Spiaggia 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 Ciotola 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 Ponte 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 Campo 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 Ponte Acquistare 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 luminosa, grande, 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 panchina, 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 bagno, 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 aria, aria, spiaggia, spiaggia, ciotola, ponte, ponte, campo, campo, acquistare, acquistare, luminosa, luminosa, grande, grande, panchina, panchina, bagno, bagno, banana, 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 bambino, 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 aeroporto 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 appartamento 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 autunno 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 mela unela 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 Mela Animale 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 Tra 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 Di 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 Atto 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 Banana Banana Bambino Bambino Aeroporto Aeroporto Appartamento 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 Autunno Autunno Mela Mela Animale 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 Tra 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 Di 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 Atto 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 Attraverso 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 Comeriggio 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 Indirizzo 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 Impaurito Impaurita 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 Dopo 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 ancora ancora età età fa tutti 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 pomeriggio indirizzo impaurito impaurito dopo dopo ancora ancora età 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 fa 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 tutti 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 lungo lungo sempre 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 e e e e arrabbiato arrabbiato risposta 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 qualunque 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 l'esercito l'esercito braccio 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 in giro in giro in giro l'esercito arrivo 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 come chiedere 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 sempre sempre e e arrabbiato arrabbiato risposta risposta qualunque qualunque braccio braccio in giro in giro arrivo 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 come come chiedere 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 a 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 sia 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 lontano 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 indietro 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 Male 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 Borsa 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 Palla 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 Palloncino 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 Banca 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 Cestino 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 A A Zia Sia Lontano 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 Indietro Indietro Male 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 Borsa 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 Palla Palla Palloncino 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 Banca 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 Cestino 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 Orso Pallono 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 P Medi Orso O Pallono Orso. Bellissimo. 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 Perché? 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 Diventare. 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 Letto. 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 Inizio. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Campana. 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 Sotto. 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 . Essere. Essere. Orso. Orso. Bellissimo. Bellissimo. Perché? Perché? Diventare. Diventare. Letto. Letto. Inizio. Inizio. Dietro a. Dietro a. Campana. Campana. Sotto. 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 Accanto. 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 Fra. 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 Bicicletta. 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 Uccello Nero Soffio Soffio Blue Blu Blu Tavola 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 Barca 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 Accanto Fra Bicicletta Bicicletta Uccello Uccello Compleanno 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 Blu. Tavola. Tavola. Barca. Barca. Corpo. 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 Libro. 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 Bottiglia. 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 Scatola. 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 Ragazzo. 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 pane o rompere o rompere o rompere prima colazione prima colazione prima colazione portare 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 fratello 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 corpo corpo libro bottiglia bottiglia scatola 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 ragazzo ragazzo pane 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 o rompere o rompere o rompere prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione portare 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 Fratello Fratello Marrone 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 Spazzola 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 Costruire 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 Bruciare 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 Autobus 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 Occupato Occupato Ma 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 Burro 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 Pulsante Pulsante Addio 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 Spazzola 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 Bruciare Autobus Autobus Occupato Occupato Ma Ma Burro Burro Pulsante Pulsante Addio Addio Calendario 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 Torta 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 Chiamata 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 Telecamera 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 Chiesa Città Prima Buio Cerbo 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 Calendario Calendario Torta Torta Chiamata Telecamera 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 Soffitto Soffitto Chiesa Chiesa Città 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 Prima Prima Buio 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 Cervo Cervo Delfino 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 Guidare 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 Terra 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 Sera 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 Famiglia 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 Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola Pavimento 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 Giardino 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 Cancello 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 Erba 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 Delfino Delfino Guidare Guidare Terra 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 Sera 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 Famiglia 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 Azienda Agricola Azienda Agricola Azienda Agricola P persuasionale Lab Pavimento P Gaia Romano Lascia Lula Erba Avere Gruppo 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 Uva Bicchiere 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 Divertimento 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 Amico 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 Cura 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 Trasportare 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 Gatto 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 Avere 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 Gruppo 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 Uva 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 Bicchiere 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 Divertimento Bicchiere trasportare cassetta gatto catturare centro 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 sedia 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 gesso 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 opportunità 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 modificare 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato formaggio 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 pollo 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 bacchette catturare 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 centro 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 sedia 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 gesso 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 opportunità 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 modificare modificare A buon mercato A buon mercato Formaggio Formaggio Pollo Pollo Bacchette Bacchette Classe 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Pulito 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 Scalata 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 Orologio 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 Vicino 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 Abiti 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 Nube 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 Cappotto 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 Caffè Cappì Caffè Caffè Classe Classe Compagna di classe Compagna di classe Pulito Pulito Scalata Scalata Orologio Orologio Vicino Vicino Abiti Abiti Nube Nube Cappotto Cappotto Caffè Caffè Moneta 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 Freddo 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 Colore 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 cucinare copia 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 angolo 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 contare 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 nazione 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 corso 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 moneta moneta freddo colore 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 venire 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 cucinare cucinare copia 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 angolo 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 contare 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 nazione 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 corso corso cugino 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 copia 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 mucca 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 pastello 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 crema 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 Attraversare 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 Piangere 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 Tazza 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 Tenda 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 Taglio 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 Cugino Cugino Copertina Copertina Mucca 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 Pastello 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 Crema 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 Attraversare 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 Piangere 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 più sani Leo Giornato Piangere Danza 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 Pericoloso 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 Data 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 Figlie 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 Giorno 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 Morto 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 Cerchio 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 in profondità scrivania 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 comporre danza danza pericoloso data figlie figlie giorno giorno morto morto cerchio cerchio in profondità in profondità scrivania scrivania comporre comporre diario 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 dizionario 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 morire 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 cena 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 morire sporco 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 piatto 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 cane bambola porta diario dizionario morire cena sporco piatto medico cane bambola porta porta giù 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 disegnare disegnare sognare sognare vestito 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 Bere Bere Tamburo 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 Asciutto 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 Hanagra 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 Orecchio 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 Giù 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 Disegnare Disegnare Sognare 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 Vestito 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 Bere Bere Tamburo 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 Asciutto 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 Hanagra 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 Orecchio Orecchio Presto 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 est facile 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 mangiare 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 uovo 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 vuoto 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 motore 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 godere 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 news abbastanza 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 Est Facile Facile Mangiare Mangiare Uovo Uovo Vuoto Vuoto Fine Fine Motore Motore Godere Godere Abbastanza Abbastanza Gomna Per Cancellare Gomna Per Cancellare Gomna Per Cancellare Gomna Per Cancellare Ogni Esempio Esempio Eccitare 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 Scusa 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 Esercizio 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 Occhio Occhio Viso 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 Fatto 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 Ogni. Esempio. Esempio. Eccitare. Eccitare. Scusa. Scusa. Esercizio. Esercizio. Occhio. Occhio. Viso. Viso. Fatto. Fatto. Veloce. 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 Grasso. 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 famoso pochi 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 combattimento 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 riempire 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 trova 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 bene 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 finire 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 fuoco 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 grasso grasso famoso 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 pochi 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 combattimento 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 riempire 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 Bene. Finire. Finire. Fuoco. Fuoco. Pesce. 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 Fissare. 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 Bandiera. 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 Fiore. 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 Volare. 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 Seguire. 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 Cibo. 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 Scemo. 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 Piede. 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 Per. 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 Pesce Fissare Bandiera Fiore Volare Seguire Cibo Cibo Scemo Scemo Piede Piede Dimenticare Forchetta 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 Gratuito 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 Padre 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 Ses ñ Prendere Prendere Compartire ьте I Said a partire dal davanti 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 frutta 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 gioco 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 dimenticare dimenticare forchetta forchetta gratuito gratuito padre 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 sentire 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 fresco fresco a partire dal a partire dal davanti davanti frutta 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 gioco gioco dolce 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 ottenere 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 ragazza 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 dare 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 guanto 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 partire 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 Dio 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 Oro Oro Grigio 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 Dolce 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 Ottenere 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 Ragazza Ragazza dare guanto partire dio oro nonna grigio grigio verde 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 crescere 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 chitarra chitarra capelli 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 metà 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 hamburger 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 maniglia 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 accadere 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 contento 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 difficile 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 verde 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 crescere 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 chitarra chitarra che venglie maniglia cio l'ottima 足adre panosse u l'ottima principale l'ottima m Maniglia Accadere Accadere Contento Contento Difficile Difficile Cappello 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 Odiare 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 Lui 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 Capo Capo Pesante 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 Gallina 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 Pesante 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 Odiare. Lui. Lui. Capo. Capo. Cuore. Cuore. Pesante. Pesante. Ciao. Ciao. Aiuto. Aiuto. Gallina. Gallina. Qui. Qui. Nascondere. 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 Alto. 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 Collina. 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 Vacanza. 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 casa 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 hotel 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 ghiaccio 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 island isola island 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 Isola Giungla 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 Lago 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 Nascondere Nascondere Alto Alto Collina Collina Vacanza Vacanza Casa Casa Hotel Hotel Ghiaccio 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 Isola Isola Giungla Giungla Lago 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 Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Carta geografica Montagna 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 Simpatico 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 Notte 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 Pino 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 Pioggia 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 Fiume Carta geografica Mattina Montagna Simpatico Notte Ufficio Pino Pioggia Pioggia Domanda Fiume Fiume Rosa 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 Mare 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 Nave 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 Argento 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 Escursioni a piedi. Colpire. Tenere. Tenere. Buco. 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 Speranza. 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 Tubo flessibile. Tubo flessibile. Tubo flessibile. Tubo flessibile. Rosa. Rosa. Mare. Mare. Nave. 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 Argento. Argento. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Colpire. Colpire. Tenere. Tenere. Buco. Buco. Speranza. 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 Cavallo. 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 Ospedale. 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 Caldo. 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 Ora. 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 Come. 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 centinaio centinaio affamato uccidere uccidere fretta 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 io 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 cavallo cavallo ospedale ospedale caldo caldo ora ora come come centinaio centinaio affamato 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 uccidere uccidere fredda fredda io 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 pensare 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 cucina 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 ginocchio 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 battere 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 se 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 malato malato nel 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 inchiostro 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 introdurre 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 pensare pensare cucina ginocchio ginocchio coltello battere battere se se malato malato nel nel inchiostro inchiostro introdurre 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 lavoro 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 aderire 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 saltare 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 appena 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 a appena a appena chiave calcio calcio genere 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 re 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 so so lavoro lavoro aderire aderire saltare appena appena conservare conservare chiave chiave calcio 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 conoscere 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 calcio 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 ridere ridere condurre condurre foglia foglia imparare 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 sinistra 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 gamba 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 conoscere conoscere lampada lampada scorso scorso in ritardo in ritardo ridere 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 condurre condurre foglia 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 imparare imparare sinistra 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 gamba gamba lezione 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 permettere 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 lettere lettera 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 Biblioteca Menzogna Menzogna Luce Luce Linea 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 Leone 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 Labro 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 Lezione Lezione Permettere Permettere Lettera Lettera Biblioteca Biblioteca Menzogna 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 Luce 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 Piace Piace Linea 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 Leone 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 Labro Labro Elenco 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 Ascolta Poco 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 Vivere Vivere Guarda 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 Perdere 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 L'Otto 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 forte forte amore amore basso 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 elenco elenco ascolta ascolta poco poco vivere guarda guarda perdere lotto lotto forte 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 amore amore basso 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 fortuna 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 pazzo posta arrendere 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 molti molti marzo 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 mercato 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 sposare sposare importa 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 potrebbe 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 affortunato affortunato pazzo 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 posta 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 rendere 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 molti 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 modulo marzo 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 mercato Mercato Sposare Sposare Importa Importa Potrebbe Potrebbe Carne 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 Pasto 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 Incontrare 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 Mezzo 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 Latte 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 Milione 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 Minuto Specchio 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 Perdere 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 Modello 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 Carne Carne Pasto Pasto Incontrare Incontrare Mezzo Mezzo Latte Latte Milione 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 Minuto Minuto Specchio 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 Perdere Perdere Modello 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 I soldi I soldi I soldi I soldi I soldi Scimmia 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 Meise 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 Luna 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 Madre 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 Bocca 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 Mossa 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 Film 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 Tanto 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 In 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 I soldi I soldi I soldi Scimmia Scimmia Mese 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 Luna Luna Mese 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 Bocca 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 Mese Mossa Film Film Tanto Tanto In In Musica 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 Dovere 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 Nome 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 Stretto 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 Collo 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 Bisogno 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 Mai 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 Nuovo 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 Notizia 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 Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Il prossimo Musica Musica Dovere Dovere Nome Nome Stretto Stretto Collo Collo Bisogno Bisogno Mai Mai Nuovo Nuovo Notizia Notizia Il prossimo Il prossimo Rumore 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 Naso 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 Non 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 Nota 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 Numero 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 Infermiera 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 via olio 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 vecchio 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 rumore rumore naso naso non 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 nota not adesso adesso numero numero infermiera infermiera via via olio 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 sopra una volta una volta una volta una volta una volta solo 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 aperto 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 su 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 al di al di sopra di al di sopra di al di sopra di pagina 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 pantaloni pantaloni sopra sopra una volta una volta solo aperto aperto su su al di sopra di al di sopra di pagina pagina dipingere dipingere paio paio pantaloni pantaloni carta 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 perdono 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 Genitore Genitore Parco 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 Festa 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 Passaggio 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 Pagare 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 Pace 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 Pera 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 Pena Penna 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 Carta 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 Perdono Perdono Genitore Genitore Parco Parco Festa Festa Passaggio Passaggio Pagare Pagare Pace Pace Pera Pera Penna Penna Matita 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 Persone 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 Raccogliere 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 Immagine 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 Pezzo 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 Maiale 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 Perno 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 Tubo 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 Posto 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 Piano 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 Matita Matita Persone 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 Raccogliere Raccogliere Immagine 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 Pezzo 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 Maiale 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 Perno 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 piano aereo pianta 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 giocare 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 piacere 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 punto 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 piscina piscina povero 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 inviare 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 aereo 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 piacere tasca tasca punto punto polizia polizia piscina piscina povero povero inviare inviare manifesto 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 patata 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 Presente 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 Bella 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 Stampare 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 Tirare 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 Spingere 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 O Mettere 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 Manifesto Manifesto Patata Patata Pratica Pratica Presente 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 Bella Bella Stampare Stampare Tirare Spingere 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 Regine Regina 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 Presto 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 Silenzioso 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 Arcobaleno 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 Leggere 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 Pronto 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 Disco Disco Ricorda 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 Regine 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 Presto Presto Silenzioso Silenzioso Arcobaleno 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 Leggere Leggere Pronto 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 Vero Vero? Disco. Disco. Rosso. Rosso. Ricorda. Ricorda. Ripetere. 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 Riposo. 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 ristorante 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 ritorno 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 nastro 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 rizzo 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 rico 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 riposo riposo ristorante ritorno ritorno nastro riso ricco ricco giro giro destra squillare squillare strada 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 rocce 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 Rotolo Rotolo Nord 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 Tetto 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 Camera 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Righello Spesso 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 Strada Strada Rocce Rocce Razzo Razzo Rotolo Rotolo Nord Nord Tetto Tetto Camera Camera Il giro Il giro Il giro Righello Righello Spesso Spesso Correre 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 Triste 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 sicuro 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 altro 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 sale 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 insalata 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 stesso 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 dire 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 scuola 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 punto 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 correre correre triste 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 sicuro sicuro altro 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 sale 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 insalata insalata scuola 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 punto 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 stagione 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 pusto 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 sedere pusto sedere pusto sedere vedete vede vedete vedete vede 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 vendere bastone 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 pietra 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 impostato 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 lei cantare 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 sedersi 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 stagione stagione posto sedere posto sedere vedere vedere vendere vendere bastone bastone pietra pietra impostato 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 lei lei cantare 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 sedersi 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 pecora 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 foglio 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 camicia scarba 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 foglio negozia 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 corto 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 diapositiva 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 spalla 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 Grido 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 Pecora Pecora Foglio Foglio Camicia Camicia Scarpa Scarpa Tiro Tiro Negozio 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 Corto Corto Diapositiva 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 Spalla Spalla Grido Grido Doccia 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 Chiuso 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 Lato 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 Cartello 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 signore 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 sorella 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 taglia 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 cielo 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 la neve la neve la neve la neve spazio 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 chiuso lato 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 cartello cartello signore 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 sorella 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 taglia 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 cielo taglia cielo cielo la neve la neve la neve spazio spazio estate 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 cittadina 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 tulipano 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 verdura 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 guerra three mozzarella uniblice i questa é nativo Inverno, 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 giallo, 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 giallo. Candela Pazzinare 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 Estate Estate Cittadina Cittadina Tulipano Tulipano Verdura Verdura Guerra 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 Finestra Finestra Inverno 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 Giallo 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 Candela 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 Pazzinare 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 dormire lento lento piccolo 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 odore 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere fumo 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 sapone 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 calzino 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 dormire dormire lento lento piccolo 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 calzino calzino morbido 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 alcuni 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 deve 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 forma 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 spiacente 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 suono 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 servizio la minestra la minestra la minestra la minestra Sud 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 Parlare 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 Velocità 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 Morbido Morbido Alcuni Alcuni Deve Deve Forma Forma Spiacente Spiacente Suono Suono La minestra La minestra Sud Sud Parlare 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 Velocità Velocità Sillabare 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 Trascorrere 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 Cucchiaio Cucchiaio Primavera Piazza Le scale Le scale Le scale Le scale Francobollo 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 Fermare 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 Stella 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 Restare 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 Sillabare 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 Trascorrere Trascorrere Biet Cucchiaio Cucchiaio Primavera Piazza Le scale Francobollo Francobollo Fermare Stella Stella Restare Restare Vapore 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 Passo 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 Memorizzare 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 Storia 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 Stufa Stufa Dritto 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 Strano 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 Struz Fragola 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 Sciopero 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 Allunno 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 Vapore Vapore Passo Passo Memorizzare Memorizzare Storia Stufa Dritto Dritto Strano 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 Fragola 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 Sciopero Sciopero Assiopero Allunno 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 Studia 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 Stupido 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 Metropolitana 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 Zucchero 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 Sole Supermercato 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 Zucchero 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 Maglione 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 Notare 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 Interruttore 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 Studia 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 Stupido Stupido Metropolitana Metropolitana Zucchero Zucchero Sole Supermercato Supermercato Sorpresa Maglione Maglione Notare Notare Interruttore Interruttore Tavolo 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 Gusto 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 Te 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 Insegnare. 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 Telefono. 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 Viaggio. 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 Televisione. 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 Tempio. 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 Grazie. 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 Quello. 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 Tavolo. Tavolo. Gusto. Gusto. Tè. Tè. Insegnare. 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 Telefono. Telefono. Viaggio. Viaggio. Telefono. Tavolo. Televisione. Televisione. TV. Tavolo. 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 раzie. grazie quello quello di spessore di spessore di spessore di spessore madre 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 cosa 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 assetato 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 questo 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 gettare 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 Biglietto Cravatta Tempo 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 Stanco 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 Di spessore Di spessore Magro Magro Cosa Cosa Assetato Assetato Questo Questo Gettare Gettare Biglietto Biglietto Cravatta Cravatta Tempo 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 Stanco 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 Oggi Insieme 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 Pomodoro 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 Pure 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 Dente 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 Toccare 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 Treno Treno Albero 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 Oggi Oggi Insieme Insieme Pomodoro Pomodoro Pure Pure Dente Dente Superiore Superiore Toccare Toccare Giocattolo Giocattolo Treno Treno Albero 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 Camion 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 Program Provare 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 Turno turno ombralo sio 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 capire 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 fino a fino a fino a fino a uzo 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 solito camion camion provare provare turno turno due volte due volte ombrello ombrello sio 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 Uso Solito Molto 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 Villaggio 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 Visita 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 Violino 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 Aspettare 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 Svegliare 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 camminare parete volere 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 lavaggio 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 molto molto villaggio villaggio visita visita violino aspettare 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 parete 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 volere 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 lavaggio lavaggio rifiuto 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 acqua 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 modo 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 noi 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 dobbiamo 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 indossare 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 Tempo meteorologico Settimana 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 Benvenuto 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 Ovest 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 Rifiuto Rifiuto Acqua Acqua Modo Modo Noi Noi Debole Debole Indossare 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Settimana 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 Benvenuto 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 Ovest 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 Bagnato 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 Mille. Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Prendere. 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 Quando? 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 Dove? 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 Quale? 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 Bianca. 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 Raccontare. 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 Chi? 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 Bagnato. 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 Mille. Che cosa? Che cosa? Cosa? Prendere. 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 Quale? Bagnato. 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 Diamare. Chissere. Chi? Il? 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 Largo. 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 Volontà. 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 Vincere. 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 Vento. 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 vento poi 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 la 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 sì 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 domani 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 ala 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 il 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 largo largo volontà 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 vincere vincere vento vento l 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